Ci vieni con me a Lampedusa, papà. Sì. L'abisso nasce dall'esperienza di anni trascorsi a Lampedusa e cerca di rendere carne la parola. E i nostri piedi stanno calpestando la polvere dell'isola da 2 minuti. Usciamo dall'aeroporto e vieni incontro alla mia amica Paola. Ciao Davidù, tra 5 minuti c'è uno sbarco. Non sei venuto per questo? E si incrocia la storia con l'S maiuscola di sbarchi con la mia storia intima personale. Nel momento in cui mio padre, che era con me a Lampedusa quando abbiamo visto il primo sbarco, usa come impossibile contraltare la malattia di suo fratello, il tumore di zio Beppe. Corre in diagonale, nella pioggia arriva all'altra estremità della cala dove c'è un ragazzo completamente riverso in acqua. Paolo lo tira fuori e gli colpisce il peso solare. E lo colpisce. Il ragazzo si anima e vomita il mare. Quello che accade nella frontiera ha tutte le stimmate della guerra. Succe, cinque, tacci, chista, nisi, palli, maico, notta, tasso, tupo, setta, tacci, questo, tasti, pau, nesi, nipi, giri, cinque, tis, noi, veri, zitto, costo, rapi, giau, giubbo, tisa, pata, giau, demo, vere, zicca, tiri, sista, tifai, montoco sopra! La vacca sta in mancano a cura i nostri culi, ali tutti quanti panne. Arriva l'onda e piglia l'uva e cune che avanti inizia a chiana cauntata cacchio nudo e abbacca di vetta e nicchia todo con la montagna che da pere che compagna e nina e chiune. Io mi rimetto nella condizione emotiva di colui che sta nominando per la prima volta i fatti che accadono. Il confine è spostato, i morti sono recuperati. Li prende, li porta al Camposanto, li lava uno per uno, li profuma uno per uno. Sono 12 corpi, 11 ragazzi, una ragazza. Studia il cimitero e riesce a ricavare un lembo di terra per seppellirli e compie un gesto di profonda prospettiva. Seppellisce i ragazzi uno accanto all'altro, 11 come gli amici, una squadra di pallone. E poi seppellisce in disparte la ragazza e le pianta davanti un oleandro per darle l'intimità che non ha avuto in punto di morte, perché crescendo l'arbusto con l'intreccio di rami e foglie la protegga dal maestrale, dall'inverno, dagli sguardi cattivi.